e la Lazio imperversa. Jugovic, un gigante, cross per Boksic, controllo, rete da manuale. Rivediamo, Lazio 4, intanto Lecce 0, l'abbraccio di Boksic e Jugovic, il controllo e il gran gol. E sul 4-0 termina l'incontro, una bella Lazio che trascina. Quando la Lazio fa il bis, dopo un'azione un po' confusa, la palla giusta arriva sul destro di Boksic, gran botta e Turci ancora battuto. 42esimo, Lazio 2, Udinese 0, è il primo gol in questo campionato per Alen Boksic, tra l'altro anche questo un gol niente male davvero. Eccolo qui. C'è la scorrettezza di quest'ultimo e il calcio di punizione che vedremo tra qualche istante. Fase finale dello scontro e poi la conclusione di Alen Boksic che mette in gol di Alen Boksic con una cannonata dal limite dopo 22 minuti di gara. Controlla l'orologio Sven-Goran Eriksson, ma Boksic implacabile dimostra e conferma che questa è una sua stagione, sì, 8 gol in campionato e questo è il quinto centro in Coppa Italia proprio contro la sua Juventus, sua tra virgolette naturalmente. E l'origine di maglia è stato Mancini che è partito su questa punizione cercando la verticalizzazione e Giuliano e Montero si sono un po' sono stretti, chiusi, ma hanno lasciato una palla al limite dell'area sulla quale Boksic la porta laziale, poi la grande progressione di Boksic, aiutato anche da Nedved, vedremo poi come. Boksic resiste Maldini alla tentazione del fallo, palla morbida del croato, un gran gol nonostante la deviazione di Rossi. Grande, dice Boksic, ottavo centro per lui in questo campionato, è probabilmente la migliore stagione di Boksic da quando è in Italia. Ma torniamo alla fase iniziale dell'azione, uno schema quasi da football americano, guardate Nedved su Cardone. Boksic could be in full flow here. That's a lovely skill by Boksic. What a goal! Oh, wonderful! What a goal that is, Peter. That is a wonderful goal. It's his first in the league this season, and it's a memorable one.